para todas las tiktokeras que no enseñan la chichi o mueven la cola para obtener un corazón, ¡mua! Las quiero por chulas. Ragazzi, oggi siamo qui con un nuovissimo video diverso dal solito in cui faremo una recensione di questo slime acquistato qui in spiaggia e niente ragazzi, questa è una nuovissima postazione, se vi piace fatemelo sapere. Niente, questo qui è appunto lo slime, inizialmente è davvero super carino, super trasparente e all'interno questo dinosauro tipo di gomma. All'inizio, ripeto, è abbastanza elastico, super trasparente ragazzi, veramente super, però ragazzi dopo pochissimo tempo inizia a spezzarsi, quindi non è il massimo questo slime, però per €1 ci sta, €1,50 se non sbaglio l'ho pagato, quindi se volete acquistare uno slime economico